Proseguiamo Episodio 7 Artigli taglienti Sempre con questi nomi Madonna mia così incredibili Quello sembrava un armadillo gigante E ti giuro Se lo fosse stato Non mi sarei potuto lamentare Però c'è un armadillo piccolo lavico quindi Sono Blastoise di lava Quanti Quello lì è shiny tra l'altro Quello lì è violetto Allora È da un paio di settimane Che non stavo più giocando Vieni qua Ahia che dolore Vieni qua Ottimo Mi sono fatto fregare dalla lava Un genio Un genio Dai forza Vieni qua Ecco fatto Il doppio triangolo Allora funziona Una volta ogni tanto Sono blasto Sono blastois Ecco fatto No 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 Non t'azzardare Via da lì Preso Bella la pedata Ecco fatto Ecco fatto Eh ma così è facile Se tiriamo pedata A destra E manca Voglio il violetto Però Preso Vieni qui Ha un bel range Tra l'altro Questo attacco Ha un ottimo range Va più lontano Di quanto non sembri Preso Ecco qua Aspetta che Massacriamo Quello vecchio Di botte Allora Prima di tutto Facciamo Così Volevo Aprirmi Il passaggio Esatto Volevo aprirmi Il passaggio Stavo dicendo Ecco fatto Madonna mia Ho fatto una strage Solo uno Madonna mia Ecco fatto Direi di tenere Il gigante Lavico Qui Esatto A parte che Quel colpo di guscio Incredibile E' stato Eh certo Guardalo là Cosa dobbiamo fare Con la Con la Trivellona Lì c'è un cesso Tra l'altro A parte Dove vai? Ti ho visto eh L'ho visto che c'era Quello bianco qui Dove è andato? Mi è apparso alle spalle Non sono scemo L'ho visto Probabilmente Mi è apparso E poi si è Teletrasportato In fondo A parte A parte Con questo bracino Allora Aspetta No Il dislivello Vieni qua Vieni qua Lascio Lasciami in pace E dai E dai Ecco fatto Ecco fatto Stai zitto Cartino Mamma mia Vedete Devi smettere Ma porca Di quella Putta Vieni qua Prima che finisco Nella lava Prova Dove dovrò Dove dovrò sacrificare Il mio amico L'avico Vero Allora Iniziamo a rompergli Il cesso A cortex Poi Proseguiamo E vediamo Il resto Anche perché Mi sa che Ce ne vuole ancora Un pochino Prima di Di finire qua Allora Aspetta Ecco fatto Belli Tre in un colpo La trinità Infinita Presi Forse becco anche Quello dietro Perfetto Ti sta bene Ecco fatto Grazie Pure Allora Aspetta Facciamo la cosa Più intelligente Iniziamo a distruggere Questo Mi ricorda Una scena Di un film Ah Mi ricorda Coso Come si chiama Eldorado Mi ricorda Eldorado Quando Stanno Commattendo Zekal Khan Il Il gigantone Di roccia Finisce nella lava Venite qua Devo vedere se No Uccide solo il mio Fantastico Vieni qua Allora Bene Sono stato scemo io qua Sono stato stupido io Vabbè Meglio Non appare più nessuno Ma io posso andare sulla Ecco La risposta Appena ottenuta Non possiamo andare sulla lava Con Con la maschera A parte che era palese però Magari Potevo fare un grind Veloce Ma Stavo Cercando di capire Perché finisce subito Guardalo C'è la gravità che mi porta subito verso il basso Per qualche strana motivazione Guardalo Mi spinge tutto verso il basso Aspetta Non è che c'è Un cesso nascosto Ne dubito Però Si sa mai Meglio Dare sempre un'occhiata Aspetta Ecco fatto Allora Ma dai Che neanche mi avevi raggiunto Ecco fatto Vieni da me Eh si È ora di cena Ti piacerebbe Te la do io la pedata Cretino Vieni qua Mi piace il più quello shiny E tra l'altro Ogni uccisione che facciamo Sono gemme in più che otteniamo Quindi Tanto meglio per noi No Si comunque il re delle combo In sto livello Lo saltiamo totalmente Lo saltiamo totalmente perché Sto sempre in groppa A sto A sto cosone Ecco qua Grazie Più che altro Non ho ancora Visto in giro Il Né il portale Né un altro cesso Ah Ma ecco perché muoiono Perché finiscono in mezzo alla lava Come dei cretini Tra l'altro Vorrei aggiungere Però non ho visto se me lo conta Eh Se non me lo conta È un problema Mamma mia Un po' esagerato Crash E si pure con rallenti Basta con sta animazione Eh Che palle Quando fai l'animazione lunga Non serve Triplo drago Uh Ok Cal Dicevo Allora aspetta Prima che ci crepo Aspetta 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 Ecco fatto Così si fa Grazie Ok Non è che servisse Fare la triangolata Ma Già che c'eravamo Ma più che altro Mi sa che se ne uccidi Una quantità Eccessiva Di questi Loro respawnano Cioè se tipo Tu per esempio Scendi poi Da Da sto cosone Non puoi più distruggere Questo E di conseguenza Il gioco te li fa Continuare a respawnare Adesso gli cade Addosso Sicuro Oh no Morti Primo piano Sulla scarpa Chi è? Ah è il È il riccione Ecco fatto Uh Grazie del per due Mi sarebbe stato Molto più comodo Prima Però Lo otteniamo Almeno otteniamo Il doppio di queste E di sicuro È già qualcosa Ecco fatto Ma più che altro Come ho detto Non ho ancora Trovato il portale Oh Grazie Quella è una bomba? Sì Decisamente Una bomba Ecco fatto Vieni qua Anche tu Oh Che bello Che ogni tanto Ci sono Anche nemici facili Da tirare giù Abbiamo fatto Abbiamo fatto Un clash Di colpi Ho sbagliato Vieni qua Vieni qua Ecco fatto Ma più che altro Che devo sacrificarlo Adesso Addio Bluino Ecco fatto Vabbè Perlomeno Ne abbiamo già eliminati Ma non vorrei Che in questa zona Ci fosse il cesso Che dovevo bersagliare Proprio con loro Aspetta Ok No I nemici Sono Sono sopra Sono sopra Ecco fatto Allora Saliamo di sopra No ok Pesavo di potermi Arrappicare È difficile fare Staccacchio di combo Dei triangoli Non esce quasi mai Perché Uno Due Tre E devi avere Un tempismo Allucinante Per farla uscire Allucinante Allora Aspetta Qui non c'è nulla Strano Io ce l'avrei nascosto Almeno Otto Una cesta Oh ma guarda Mi sa che c'è Esatto Vieni qua Vieni qua da me Dammi I doppi punti Ecco fatto Grazie Distruggiamo Questo Che non so che cosa ci porta Dai Vai Eh vabbè Fa niente Almeno Abbiamo ottenuto I doppi cristalli Da lui Ecco fatto Non è stato molto Ma è stato già qualcosa di utile Scendiamo di qua Ah ok Perfetto 5000 punti Prima che il tempo scada Se c'è quello doppio Ah no È quello Delle gemmine verdi Mamma mia Ah Ahia Eh che palle No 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 Crash Bravo Me ne servono altre Vai Non ti curare di loro Vai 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 Perfetto Fatta Uh Ok Meno male E Bambolina Ottenuta Dai almeno quello Più che altro ste casse Mi sa che non posso fare niente Vero No Allora aspetta Tra l'altro Ah Devo premerla Quando si abbassa Perfetto Almeno L'abbiamo già capito Perfetto Quindi Il gioco in teoria ti dice Di passare Di qua O mi servia solo per scendere No C'è sia il salto Sia la Il trampolino Eh vabbè Perfetto Peccato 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 Speravo di fare Il re delle combo All'ultimo Ma Oh oh Fermo Vieni qua Ma chi Tiny tiger Ciao Ciao Crash Sono proprio arrabbiato con te Io cerco di fare il mio lavoro E tu combini un sacco di pasticci Mi spiace Ma con che voce me lo dici Testa Davvero Mi spiace moltissimo Vorrei che fosse possibile Una ricontigliazione Ma francamente Ce l'ho ancora con te Per l'ultimo gioco Non mi hai nemmeno invitato Che offenza Ottimo C'è tutto questo Perché non l'abbiamo invitato Vabbè guarda Non commento neanche Va bene così Allora Quindi questo livello È dedicato Merda Ma si è disattivato Nel momento In cui volevo tirargli Questo qua fa un sacco di danno Fa un sacco di danno Eh vabbè Eh ti pareva Vieni qua Ecco fatto Eh che cavolo succede Allora aspetta Ma io posso Sì posso Perfetto Servono due colpi Per tirarla giù Allora aspetta Non voglio fare il cavallo Fatelo scendere Non voglio fare il cavallo Ma ti prego Allora Ma io tipo Posso fare anche così Perfetto Che è già qualcosa Ecco fatto Un po' di punti extra Di nuovo Ecco qua Grazie Vabbè questi sono Spiccioli Però Ok dicevo Che cosa abbiamo attivato Ah abbiamo evocato L'amico Vieni qui Mancatissimo Vieni qua Bravo Facile Mi stai facendo arrabbiare Mi stai facendo arrabbiare Fammi indovinare Devo prendere l'amico lavico Per passare No Peggio Che peggio C'è l'amico Mammutone Porca troia No Crash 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 Non fare minchiate Allora aspetta Lì è di tutto Occupiamoci Di sti cosini Ecco fatto Poi Mh Dai Ancora un colpo Che palle Che sei Crash Però Dio mio Stupido Di un Bandicoot Maledetto Allora Ma me lo fai respawnare Sì Perfetto Vabbè dai Questo è stato Tutto ingiusto Questo tizio C'ha delle combo Questo tizio C'ha delle combo Da bastardo Proprio Guardalo Ma che range Hai di attacco Ma scusami Qua è stata colpa mia Che stavo già caricando Un altro attacco Per nulla Madonna mia Ma Allora aspetta Facciamo la cosa Più intelligente Ecco appunto Vado a prendermi Subito Lui Fa un culo Gli scartini Eh non si mette Tanto bene Dai Sei resistente Vedo però Allora aspetta Ecco fatto Andato Uno E Due Perfetto E tra l'altro Li killiamo subito Grazie Dei frutti Wumpa E' esattamente Quello che speravo Uscisse davvero E' davvero Ciò che speravo Sarebbe Uscito Non voglio perdere L'amico qua Gigantone Quindi Tutto ciò che ci ridà vita E' oro Più che altro Non so se Se l'amico qua Può entrare Nella lava Ne dubito Sai No Non ci può entrare Decisamente Allora Aspetta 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 Perfetto Andati Ce ne manca Solo uno Boia Ecco fatto Aspetta Non mi va Di perderlo Ma più che altro Che questi sono Veramente Resistenti Sono veramente Resistenti Questi Ecco fatto Dovrebbe bastare Adesso Più che altro Grazie Del frutto Di nuovo Forse è meglio Che me ne vado E basta Perché se no Continuano a respawnare E io rimango lì Ecco fatto A posto Così dovremmo Riuscire A farcela Signor Sgorgio Signor Sgorgio Fammi passare Prima che crolla Fammi passare Di nuovo Perché Va bene Sai cosa Tanto è il coso Degli scagnozzi Adesso L'abbiamo fatto Quindi Non mi preoccupo Oltre Gli tiriamo Un calcione In faccia E proseguiamo Vai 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 Prima che ti colpiscano Ma più che altro Non vorrei che Non mi serve Neanche caricarlo Per riuscire a passare Però qua Dobbiamo fare in fretta Più che altro Dobbiamo fare in fretta Perché se no L'amico qua cade Ed è un problema Vai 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 Eh mi dispiace Eh no Mi serviva invece Non posso neanche passare Oltre Va bene È un problema Perché Lui Non fa in tempo A distrugere le rocce Non fa in tempo Perché cade E dubito che Quello che sto facendo Sia giusto Il continuare a farlo morire Per poi rispawnare E ripartire O basta un pugno Ma mi sembra Ma mi sembra che ci vuole Anche quello Troppo Oppure Non dovrei Prendere lui Dovrei prendere L'altro Che magari Un po' più leggero Non fa crollare Subito I roccioni Non lo so In ogni caso Tanto questo è l'ultimo Credo Dovremmo essere Riusciti a passare Spero Vai, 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 vai No, ce n'è ancora uno Perfetto Vai, vai, vai Passa, passa, passa Ma no Che palle Speravo di colpirlo Anticipatamente Basta Basta così Sei troppo stupendevole E fantasticoso Davvero Sei una Splendidezza Ti dirò io dove andare Nina ha portato Cocco Alla fabbrica Sulla spiaggia Nina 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 Vuoi forse dire Il dottor Cortex No Nina Lei e Uca Uca Si sono sbarazzati Di lui Erano stufi Dei suoi saldimenti Cattive notizie Crash Sai Nina È molto più intelligente È vero Andiamo subito da lei Preparati Crash Ma c'è pure Il teletrasporto Sto male Sta maschera E perché non l'ha mai usato Oh vabbè Distruttore di scagnozzi Fatto Robot spia Fatto Il re delle combo Non chiedo neanche Non ci ho neanche provato Eravamo sempre in groppa Non ci avevo neanche provato Triplo drago E basta Niente più Oggetti Il magmaton Sbloccato Stanza dell'aura Concept art Basta Speravo qualcosina in più Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti